Assessore Caner, si parla tanto di turismo, c'è chi dice che il turismo è in calo, c'è chi dice che invece il turismo tiene. Qual è la reale situazione? I dati in Regione Veneto sono dati positivi, però è anche vero che ci sono delle luci e delle ombre. Per esempio, se parliamo del sistema delle colline del Prosecco Superiore del CG Patrimonio dell'UNESCO, qui vediamo che i dati degli ultimi 6 mesi ci danno una crescita del 7%, una crescita che è molto più alta rispetto a quella regionale, dove in realtà in alcune località registriamo anche una leggera contrazione. Questa secondo noi è dovuta alla crisi, economica e finanziaria che alcuni mercati hanno, in particolare i mercati di lingua tedesca, dove la situazione probabilmente è più difficoltosa rispetto a quella che noi stessi in Italia stiamo vivendo. Quindi più che una mancanza di turismo domestico, vediamo una mancanza di turismo internazionale, soprattutto europeo, che in questo momento è in difficoltà. A proposito di turismo tedesco, anche di turismo austriaco se ne è parlato. Ci può dare qualche dato su questo calo che effettivamente è stato registrato? Sì, allora il calo in realtà è un calo minimo per fortuna, nel senso che tutto sommato queste sono aree, dico il Veneto in generale, che attirano molto turismo. Ripeto che per quanto riguarda alcune destinazioni come le colline abbiamo una crescita particolare, però per esempio il sistema costiero, quindi la nostra costa veneta, ma direi tutta la costa italiana, invece sta subendo un po' di difficoltà. Vediamo un turismo concentrato nei weekend per esempio, e una difficoltà durante la settimana. Si stima una contrazione non fortissima, ma del 2% c'è, e quindi questo comunque ci fa tenere le antenne dritte e ci sprona a fare una promozione importante, ma soprattutto a creare anche dei prodotti turistici più attrattivi, cercando ovviamente di superare questo momento difficile, che ovviamente non è responsabilità nostra, del territorio o delle nostre associazioni, di tutti coloro i quali fanno turismo, ma proprio di questa difficoltà congiunturale a livello economico-finanziario che speriamo passi in fretta. Lei ha parlato di nuove soluzioni turistiche, è anche il caso in certi casi di fare anche un po' di autocritica, di valutare quello che non ha funzionato e magari cercare di dare un'altra spinta e una direzione diversa. Io penso che l'autocritica sia sempre necessaria, penso che si possa sempre migliorare, però devo anche dire che partiamo da una base a livello veneto molto alta, molto elevata. Questo lo dobbiamo non solo agli enti pubblici sul territorio, regione, gli enti locali, ma soprattutto alle associazioni che abbiamo, sia di categoria, quindi gli operatori del turismo, ma anche tanti volontari. Qui per esempio siamo in una rassegna importante dove il volontariato la fa da padrone, e se non ci fosse il volontariato andremo in grande difficoltà. Ecco, penso che tutte queste componenti messe insieme ci permettano di offrire tanti prodotti turistici importanti nelle varie destinazioni turistiche che la Regione Veneto ha. Devo anche dire che negli ultimi 10 anni siamo sempre cresciuti, quindi ci sta anche un anno, non dico di contrazione, ma di crescita vicino alla zero. Insomma, per noi è già un successo riuscire a mantenere dei numeri che negli ultimi 10 anni sono esplosi in maniera incredibile, però possiamo sempre pensare di migliorarci nella qualità dei servizi e soprattutto creare prodotti turistici nuovi. Ecco, io penso sempre che la crisis deriva dal greco e significa cambiamento, e cambiamento significa che ti devi anche interrogare e pensare sempre a un qualcosa di nuovo e innovativo, quindi la crisi a volte fa bene.